Così discesi del cerchio primaio giù nel secondo, che me il luogo cinghia, tanto più dolor che punge a guaio. Stavvi Minosso orribilmente, arringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo che avvinghia. Dico che quando l'anima malnata gli vien dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata vede qual luogo d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, vanno a vicenda ciascuna a giudizio, dicono e odono e poi son giù volte. O tu che vieni al doloroso ospizio, disse Minosso a me quando mi vide, lasciando l'atto di cotanto offizio, guarda come entri e di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrare. E il duca mio a lui, perché pur gride, non impedir lo suo fatale andare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Ora incomincian le dolenti note a farmisi sentire, or son venuto là dove molto pianto mi percuote. Io venni in loco d'ogni luce muto, che mugghia come fa mar per tempesta, se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta, mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percotendoli molesta. Quando giungono davanti alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi che ha così fatto tormento, enno dannati i peccator carnali, che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne porta all'ali nel freddo tempo a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali di qua, di là, di giù, di su li mena. Nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando lor lai, facendo in aere di sé lunga riga, così vid'io venir, traendo guai, ombre portate dalla detta briga. Perché io dissi, maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si castiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi sapermi, disse quegli a lotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libito felicito in sua legge per torre il biasmo in che era condotta. Ella esse Miramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa. Tenne la terra che il soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo. Poi è Cleopatrasso, lussuriosa. Elena vedi, per cui tanto reo tempo si volse, e vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo. Vedi Paris, Tristano, e più di mille ombre mostrommi e nominommi a dito, che amor di nostra vita dipartì. Poscia che io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. Qui cominciai, poeta, volentieri parlerei a quei tuo che insieme vanno e paion sì al vento esser leggeri. Ed egli a me, vedrai quando saranno più presso a noi e tu allora li priega per quello amor che i mena ed ei verranno. Sì, tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme al dolce nido, vengon per l'aere dal voler portate, cotali uscir dalla schiera ovedito, a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai pietà del nostro mal perverso, di quel che udire che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, si tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende per aver pace coi seguaci sui. Amor, dal cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancor mi offende. Amor, che nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacersi forte che
come vedi, ancora non mi abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da lor ci fu porte. Quando io intesi quell'anime offense, chinai il viso e tanto il tenni basso finché il poeta mi disse che pense. Quando risposi cominciai, oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai, Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio. Ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi desiri? E quella a me, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma se a conoscer la prima radice del nostro amor tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto, per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso. Ma solo un punto fu quel che ci vinse, quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietà dei venni men così com'io morisse. E caddi come corpo morto cade.